bella raga, ciao a tutti dal Comendone veneziano. Allora ragazzi, siamo su F1 2013, ma non per Xbox, ma per PC. Il gioco è in inglese, quindi chi ha orecchie per intendere intenda. E ho deciso di giocare per PC perché sinceramente voglio avere la grafica a cannone, perché ho messo varie mod che migliorano il realismo del gioco e tutto quanto, un po' come l'anno scorso. Quindi volevo fare il mondiale di Formula 1, quindi non la carriera, però diversa dal solito, nel senso c'è il posto di fare 25%, fare un bel 50%. E voglio utilizzare Nicolino Rosberg, che Nicolino Rosberg è un pilota che ammiro molto, mi piacerebbe tanto vedere in Ferrari e ho voglia di usare lui. Allora, andiamo a vedere come andare a strutturare. Intanto proviamo una gara comunque, perché vediamo se va, se annoia, perché è chiaro che non posso commentare per tutta la gara, nel senso, cioè l'obiettivo è cercare di andare al meglio possibile, di guidare bene, fare il più possibile un gran premio reale. Allora, short week, vediamo. Beh, short weekend, short come faccio le qualifiche solo di una volta, non mi, cioè quelle a 3 non mi piacciono. 50%. Livello di difficoltà, allora. Assistenza. No, ABS sì, traction control ok. Dinamica sempre ok. Bone. Pit, ok. Park ferm on. Eh, Bandiere regole realistiche. Realistic. Card Mage Simulation Full. Difficoltà ok, no Legend Expert, quindi la penultima ragazzi, quindi bella tosta, perché invece usavo professionista nella carriera con Xbox 360, quindi stavolta Legend, no, andiamo su Expert. Flashback no. E niente, quindi ragazzi andiamo proprio con il regolamento completo. Allora, speriamo che possa essere interessante questa serie su Formula 1, perché voglio giocare a Formula 1, però vorrei giocare con più, insomma, con una percentuale più alta di giri, perché è molto più reale. Vediamo se piace, si può andare, chiaramente non sarà il commento la cosa principale, ma cercare di rendere il Gran Premio il più possibile reale. Io raga ci spero, sapete che non sono un fenomeno, quindi spero in commenti positivi e non commenti troppo negativi come sei un gondolaro pippone. Io ce la metto tutta ragazzi, vediamo come viene. Raga, andiamo. Ragazzi, mi mancano 2 minuti, le qualificazioni sono andate. Non proprio un tempo strepitoso ragazzi, 11° posto. Pole per Alonso, Vettel e Gigione Hamilton, questi i primi tre ragazzi. 1.26, 531 la pole position, Nicolino Rosberg 1.28 e 105, 2 secondi di ritardo. Però vabbè, adesso riprendo un po' di confidenza, io sono sicuro che in gara le possibilità di andare a punti e comunque fare un'ottima gara sono tantissime. Sapete che comunque la qualifica è il mio punto forte. Adesso vediamo questo esperimento di 50% con magari meno commento e si spera un po' più impegno. Vai raga, andiamo con la prima tappa del mondiale. Vai ragazzi, Gran Premio d'Australia, prima tappa del mondiale, 29 giri di passione. Per la prima volta proviamo così tanti giri. Vai ragazzi, andiamo! Sono con Shadow Play ragazzi, quindi ogni 10 minuti devo riattivare la registrazione. Se mi dimentico, fioi, se perdiamo qualche minuto mi scuso già in anticipo, perché con Fraps chiaramente non ce la faccio. Vai raga, e andiamo. Siamo a caccia di Mark Webber, siamo a caccia di Mark Webber. Quinto posto, recuperato un paio di posizioni. E madonna. Sono ancora più fiscali forse con le mod qua. Ho cercato di allenarmi un po' in questo periodo che non ho registrato Formula 1. Vediamo un po' cosa combiniamo. Spero possa essere divertente, 29 giri, quindi la gara molto più reale, con molti più imprevisti. Mamma mia. Sbavatura comendiana, ma dovevamo tenere
Assolutamente non possiamo perdere già contatto al primo giro. Non esiste. Webber tenta già la fuga sul veneziano, ma non mi interessa. Devo recuperare. Tanto nessun ritiro. Prima curve e primo giro positivo, meno male. Che stanno un po' rallentando davanti. Possiamo ancora prendere il trenino. Lo possiamo ancora prendere, ragazzi. Ho deciso di usare Rosberg perché è un pilota che mi piace tantissimo, che mi piacerebbe vedere in Ferrari, perché volevo un po' variare. Anche ero stufo sempre di Ferrari. Cazzo, mi hanno rotto un po' i maroni. Ok, torniamo di standard. Mamma mia, per poco andavo fuori per colpa del paletto. Ricordo che sono a livello esperto, cioè il penultimo. Livello sicuramente non facile per un gondolaro. E vediamo. Dai che davanti c'è un trenino. Siamo sempre a meno di un giro, porca zoccolona. DRS. Come mai sono ancora a meno uno, cazzo? È che ci stiamo avvicinando ragazzi, molto bene. Miglior primo settore assoluto. Rosbeef è a caccia, ragazzi. Rosbeef è a caccia. Vai di Kers. No! Mamma mia che rischio, mamma mia che rischio. Porca miseria. Era un giro perfetto. Oh, cioccio, bravo come, dai, peccato, non è forse il fastest lap, però ha fatto un bel giro, ha fatto un errore di merda. Infatti ho perso tutto nell'ultimo settore. Possiamo rimontare un primo ritiro intanto, primo ritiro. Qua ho sempre meno, cazzo fra un po' devo cominciare anche ad abbassare il carburante, ma porca zoccola. Ragazzi le dura, ragazzi le dura. Stiamo tornando veramente vicini. Miglior secondo settore assoluto. Dai, che forse gli allenamenti comendiani stanno portando a qualcosa. Speriamo, ragazzi, speriamo. Ce la sto mettendo tutta io, raga. Il problema è che viaggiano anche gli altri. E cosa ho fatto? Vaffa. Oh, ragazzi. Mod estrema per il comendone. Tanto uno in box, qualcuno, siamo al quarto posto. Attenzione, cosa è successo? Una macchina va piano, Hamilton ha problemi! Gigione ha problemi! Gigione ha problemi! Problemi per Gigione! Problemi per Gigione!
Terzo posto, problemi per Gigione. Devo limitare già il carburante, però questo non è una bella cosa. Devo già limitare il carburante, ragazzi. Le gomme come sono messe? Posso fare un altro giro forse? Teoricamente è prevista la sosta. I box, sto paletto. Sto paletto. Meglio andare ai box. Ma Hamilton non ha problemi, non capisco. Sì, le gomme sono andate, ragazzi. Stanno rovinando in questo giro. Meglio andare, meglio andare. Box, box, box. Madonna, quella curva devo stare attento perché mi dà come taglio. Box, box, box. Adesso devo tenere ancora un po' il carburante così, purtroppo. Vai, sosta perfetta. Vai, ho rifatto il coso così da non avere problemi ancora per un po' col caricamento. Per il shadow play. 12esimo. Adesso la sosta ce l'ho al 15esimo giro. Adesso purtroppo devo fare la rimonta anche con il carburante basso. Devo tenerlo almeno un giro e poi sperare di poter rimettere il carburante almeno normale. Che due maroni però. Subito problemi con la strategia. Abbiamo recuperato fino al terzo posto, peccato. Adesso vediamo se riusciamo con le soste degli avversari a ritornare in una buona posizione. Dai Kume. Comunque non so, il gioco per PC me lo sento meglio rispetto a quello per console. Forse sarà la grafica figa, boh, guarda. O forse sono proprio un PCista pazzo. Non so cosa dire, so solo che comunque mi trovo meglio sulla versione PC e non capisco il perché. Dai, delle macchine sono i box. C'ho Gigione, ragazzi, Gigione davanti, Gigione davanti. Chiaramente, ragazzi, se ci sono errori o forature o cosa, come sempre, e sono cazzi miei e c'è il ritiro. Non dobbiamo perdere terreno da Gigione. Però lui ha le gomme alle prime. Quindi sulla carta, insomma, andava più veloce. No. Non... stai calmo, Kume, c'è tempo, la gara è ancora lunga. Un solo ritiro intanto qui a Melbourne. Bravo Kume. Dai che sono là, dai che sono là. Un altro ritiro, 2 ritiri. Altre macchine ai box per fortuna. Sesto posto, sesto posto. Dai che possiamo prendere Gigione, lo possiamo prendere Gigione. Deve essere mio Gigione. Fastest lap di massa. 1:29.188. Non sporcare le gomme, Kume.
Migliore primo settore assoluto. Infatti Gigione si sta avvicinando, ragazzi. Gigione si sta avvicinando. Dai Kumendon, dai Kumendon. Miglior secondo settore assoluto. Siamo vicini al fastest lap, ragazzi. Siamo belli vicini adesso, siamo belli vicini adesso. Dai che può arrivare il giro record, dai che può arrivare il giro record. Non è giro record, non è giro record purtroppo. Grande Webber che fa il giro più veloce. Devo cercare di ritardare la sosta il più possibile per poi poter finire con le prime. Ottimo ritmo gara Kumendiano adesso. Hamilton ha le gomme morbide. Vai, come devi spingere a fondo. Mamma mia, 0-0-42. Dietro sono abbastanza tranquillo da Pippo Massa, davanti invece vedo tutti. Si stanno anche rallentando, bene, no, piccola sbavatura Kumendiana. Peccato per quella sbavatura. 28 29 7 28. Webber sta volando adesso, Vola Mark Webber. Ce li possiamo tranquillamente andare a prendere. Tanto 2 ritiri sempre. Le gomme sono messe ancora bene. Si stanno rallentando di brutto, si stanno rallentando di brutto. Dai Kume, dai cazzo che riprendiamo. Possiamo stare davanti a Gigione assolutamente. Ma niente. Hamilton nei box, box per Hamilton. Devo stare attento a quell'ultima curva là perché la curva è un po' fastidiosa. Gigione ha tentato una strategia molto diversa rispetto al Comendone. Adesso c'è Nicolino Hulkenberg, i due Nico contro. Quinto posto intanto, ma si può migliorare. Possiamo e dobbiamo migliorare. Nicolino Rosberg è a caccia, ragazzi. Rosberg è a caccia. È dura, ragazzi, è dura.
29 giri sono tanti. Adesso, per paura di tagliare, l'ho un po' sbagliata. Vai, siamo tornati. Attenzione, Massa è vicino adesso. Pippo, Massa è vicino. Che gomme ha Pippo? No, quelle mie. Massa ha recuperato tanto, La prossima volta riavvio la registrazione, però mettendo pausa, cazzo. Ho perso tempo per niente. Qua ho perso, ragazzi. Massa comunque dietro. Possiamo recuperare comunque. No! Mamma mia che errore, mamma mia che errore, mi stava per costare carissimo. È dura che non ti tenere la concentrazione per così tanti giri. Intanto vai box, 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 box. Attenzione Massa, prova il sorpasso all'interno. Pippo c'è, ma ritarda la frenata veneziano e tiene la posizione. Quarto posto per il Comendone. Non è prevista pioggia per la gara odierna. Avevamo un buon vantaggio su Massa, il problema è che siamo in ritardo rispetto a Alonso. Le gomme cominciano ad avere un po' di problemi. Dai fioi, dai. Sta penultima curva mi sta abbastanza sui maroni. Speriamo che la strategia sia buona, ragazzi, speriamo. Adesso ragazzi sono nel momento di concentrazione massimale. Lo sapete, questa serie ha più lo scopo di rendere un gran premio reale, quindi più lungo. Quindi il commento c'è, ma è meno pazzo del solito, cioè devo cercare di stare tranquillo e fare la mia gara, per cercare di guidare in maniera pulita e ordinata. Questo è un esperimento, ragazzi, vediamo se funziona, se può piacere. Ok. Sono ai box tutti e due adesso. Nei box Vettel e Alonso forse. Se
Devo andare ai box in questo giro. Sempre 2 ritiri comunque. Giro record per Hülkenberg. Devo cercare di ritardare la sosta, ragazzi. Devo ritardare la sosta. Tentiamo il miracolo. Adesso la concentrazione è veramente totale. No, mamma mia! Quanto ho rischiato qua! Ho rischiato troppo. Vai box anche Pippo Massa, vai box anche Pippo Massa. Adesso il Comendone è primo, Rosbiff è primo, è chiaro però che sono l'unico che non sono andato ancora ai box. Dai Comendone, dai. Perché io potrei fare, secondo me tanti sono su 3 soste, io potrei fare 2 soste al posto di mettere le prime, cioè mettere subito le option, essere a posto e finire così con 2 soste. La vedo dura, la vedo molto molto dura. E il Cume continua a star fuori. Comendone pazzo, Comendone pazzo. Comincio però a guidare ben 2 secondi più lento rispetto ai miei giri migliori. Vado ai box, dai, vado ai box. E andiamo ai box. E va bene, madonna, che nervi. Andiamo ai box perché sto perdendo un po' troppo. Ok, rientro al 7° posto secondo la proiezione cumendiana. Basta, le gomme non ce la fanno più, ragazzi. Le gomme sono andate, le gomme sono andate. Ho ritardato di 3 giri. Dai veloci ragazzi, dai veloci ragazzi, dai veloci. Dai, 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 dai. E il Comendone rientra. 6° posto, 6° posto. No, ho sbagliato, no, Fioi. Non ci voglio credere. Fail veneziano.
Ma porca puttana. Ho sbagliato a selezionare le gomme, non voglio, non ci credo. Non ci credo, vabbè, stiamo... Vabbè. O forse erano selezionate così all'inizio. Vabbè, non importa ragazzi, non importa. Devo per forza fare un'altra sosta, vabbè. Dai, come adesso devo veramente tirare come un disperato con queste gomme qua. Eh sì, è vero, avevo... Sì, è vero, avevo selezionato quella gomma là e niente, vabbè, dai. Anche all'inizio nel briefing pre-gara. Probabilmente non andando al giro prestabilito, forse anche se ho cambiato dopo. È che non ho visto se ho selezionato la gomma giusta, cazzo. Quarti, molto bene. Dai, comandone. Ma potevo fare meglio le strategie, però. Probabilmente comunque ho selezionato... Io volevo metterle bianche, ma probabilmente ho selezionato male. Adesso vediamo quanto durano queste. Cazzo, mi pezzi deve prendere un primo po' della prima gara, però dai. Quattro secondi ho da Massa, 4 secondi da Pippo Massa. 4 secondi. Dai che possiamo e dobbiamo recuperare. 27, 28, ok. È chiaro che non devo andare ai box. E queste gomme devo recuperare, cazzo. Migliore il primo settore assoluto. Sto recuperando tantissimo a Massa. Ho recuperato un secondo a Pippo Massa. No, ma dai però. Vabbè, stiamo più attenti come. No, non devo andare ai box, Mona. Quanto sto mangiando a Massa, ragazzi. Alle gomme finite, Pippo. Alle gomme finite, Pippo. E io godo. E io godo. Massa, le gomme finite. Comunque probabilmente non ha le gomme rosse. Ha le dure. Mio miglior giro assoluto, ma non il miglior giro assoluto della gara. Guarda quanto ho recuperato, fioi. E c'è il sorpasso. Adesso c'è Alfonso, E credo che devo fare anch'io un'altra sosta, è sicuro. Però devo tirare il più possibile. Me ne devo andare per cercare di guadagnare.
Buono, ma stai zitto. Buono, buono, c'è Alonso, anche Alonso ha problemi con le gomme. Ah no, non è Alonso, cazzo, è Bianchi. È un doppiato. Sfruttiamo la scia. Terzo posto. Sempre terzo posto. Dai che vogliamo almeno il podio, vogliamo il podio come indiano. Gara indescrivibile. Buona gara per Rosbiff al debutto stagionale. Però Alonso è a 13 secondi. La vedo dura di finire la gara. La vedo molto molto dura. Sto recuperando qualcosa su Alfonsino. Chiaramente sto sfruttando le gomme. Forse devo fare la sosta dopo agli ultimi giri, che sfiga. Però ste gomme veramente mi hanno dato la possibilità. Ora, Massa 7 secondi. No, no, meglio così, meglio la strategia iniziale, sì, sì. Buono così. Secondo me ho qualche chance di finire sul podio. Chiaramente bisogna vedere se Massa non fa più soste e teoricamente non ne fa più. Arrivare in fondo la vedo impossibile, sinceramente. Però proviamoci. Dai, Comendone. Faccio un doppiato. Pic, oddio Pic, il pazzo, bravo come, ciao. Non ho perso neanche tempo. Ho sporcato un po' le gomme. Dai fioi, dai. Niente, Alonso comunque tiene il vantaggio anche guadagnato qua. Vediamo rispetto Massa. Bene, sto recuperando tanto la Massa, però questo mi fa molto piacere. E credo che se vado ai box adesso comunque mi supera. Controlliamo le gomme, la gomma anteriore sinistra è proprio andata, eh. Ok, recuperato ancora da Massa, molto bene. Dovrei riuscire ad andare ai box, ma la vedo abbastanza dura. No. Comincio ad avere problemi. Due macchine ai box, forse sono i primi due. Infatti.
In questo momento sono primo, è chiaro che ho le gomme finite. Il Kume è primo. Però non ce la fa, non ce la posso fare. Adesso si decide la gara, ragazzi. Forse è meglio andare ai box a questo punto, non lo so. Dopo rischio di perdere completamente grip tutto sul colpo e di andare fuori. Sì, andiamo ai box, dai, andiamo ai box. Sarebbe bello ottenere la terza posizione, vediamo. La vedo abbastanza dura, però. Non ce la faccio più, non ce la faccio più. Box, box, box. Ultima sosta. Quarto posto purtroppo. Quinto posto. Ma perché mi mette queste? Ma no. Ma no. Questo è proprio un vaneggio colossale. Cazzo mette... Va bene. Devo rivedere forse le strategie. Probabilmente mi sono confuso col fatto che in inglese le scritte bene, grande come. Vabbè, comunque cambia poco, insomma, dai. Quinto posto la prima gara, vabbè, può andare. Ah, Kume. Doveva essere il contrario, teoricamente. Prima le bianche, poi le rosse. Cerchiamo di tenere sto cazzo di quinto posto, che comunque non è negativo. A questo livello di difficoltà sicuramente non è male, contanto che ho sempre giocato a professionista. No, mamma mia. E risistemiamo ste cazzo di... Per la prossima gara prometto la strategia corretta. Probabilmente mi sono confuso, forse con le scritte, può essere, ragazzi. Però come gara sono soddisfatto, dai, si vede che mi sono allenato un pochettino di più, dai, non sono un fenomeno, non sono un pro, però dai. Almeno non ho ammazzato nessuno. E già questa è la soddisfazione. Dai, un bel ritiro davanti, no? Niente. Purtroppo nessun ritiro davanti. Ma come si fa a finire la gara con... Vabbè. Ah, Dio mio.
Ciao Bianchi. E ormai è finita la prima gara. Ma ha poco da chiedere a sta gara, purtroppo. Un altro ritiro, 19 macchine. Speriamo sia una davanti, ma la vedo dura. Dai, non può ritirarsi Vettel. Final lap, final lap. Oh, Webber va a vincere in casa. Oh, grande Webber. Grande Mark Webber. Dai, quinto posto la prima gara da expert, va bene. Comunque la grafica PC, ragazzi, è troppo superiore, Niente, purtroppo non era una macchina davanti, pazienza. E finisce il Gran Premio, ragazzi, finisce il Gran Premio. Va a vincere Mark Webber su Red Bull. Quinto posto buono per il Commenda. Prima gara positiva. Mi dà buone speranze per le prossime gare del mondiale. Il prossimo appuntamento Sepang. Dai, sono abbastanza soddisfatto. Buon quinto posto, ragazzi. Va bene, dai. Adesso vediamo un po' le classifiche. Webber, Alonso, Grosjean. Che bello, Vettel l'ottavo, godo. Godo. I ritirati, Maldonado, Di Resta e Max Chilon. Classifica piloti, 25 punti comanda Webber, insomma, classifica molto semplice, molto bene. Costruttori, siamo al quarto posto. Buono, ragazzi, prossima tappa a Sepang. Spero possa essere positiva questa serie. Se non piace scrivetemelo subito e non continuo, se può essere noiosa perché sono tanti minuti. E mi sono allenato un po', forse sono un po' migliorato, lo spero almeno, ragazzi. Un saluto dal commendatore veneziano. Ciao! Commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, lo youtubers italiano.